Risorsa idrica sempre più necessaria per usi civici e per l'agricoltura, acqua che a volte manca e che talvolta crea difficoltà quando le precipitazioni sono abbondanti. Un ruolo chiave nella regimazione delle acque lo svolgono i consorzi di bonifica che nella recente rassegna frutticola Macfrut era presente con una vetrina di strumentazioni tecnologiche a disposizione degli enti. Quest'anno abbiamo un'Italia che è spaccata in due, dove abbiamo un nord Italia che naturalmente lo stiamo vedendo sotto gli occhi di tutti, che anzi dei due abbiamo più acqua di quella che oggettivamente eravamo abituati a vedere, mentre purtroppo abbiamo ancora un mezzogiorno, in particolare la Puglia, un'area della Sardegna e ancora la Sicilia in forte crisi, tant'è che stanno condizionando anche le semine e i trapianti, ad esempio in Puglia, dei pomodori, perché proprio la principale diga, la diga d'Occhito, ha una capacità di invaso molto elevata, ma oggi non superiamo il 20% di quella che è la capacità di invaso. Quindi siamo molto preoccupati per il mezzogiorno, un mezzogiorno che oggi naturalmente soffre anche di eccesso di caldo, perché come ci hanno raccontato anche in questi giorni, aprile è uno dei mesi più caldi della storia del nostro paese, del nostro pianeta. Quindi, unito il caldo con la mancanza di acqua in quei territori, possiamo immaginare cosa può succedere in termini di produzione, ma anche solo di cereali, se pensiamo al grano duro, alle orticole e così. Quindi è un paese che deve continuare a immaginare di investire in progettazione, investire in pianificazione per infrastrutturarsi, perché diversamente noi non riusciremo ad adattarci a questa forza dei cambiamenti climatici che in particolare nel bacino del Mediterraneo, dove siamo posizionati noi, sta avendo l'impatto più devastante, perché gli scenari che avevamo di fronte rispetto all'aumento delle temperature erano 4. Noi siamo al livello 3 dello scenario, cioè tra i più catastrofici, perché purtroppo il Mediterraneo è la parte del continente, del mondo dove ci si è scaldati più di tutti, e il Mediterraneo è il mare che si è scaldato più di tutti. Questo sta provocando, va bene, un aumento, un maggiore impatto di questi cambiamenti rispetto ad altre aree del nostro paese. Allora, è un'Italia, diciamo, divisa in due a questo punto, no? Quindi c'è un mezzogiorno che è in sofferenza, un nord che tutto sommato va bene, con qualche problema di eccesso di piogge. Poi c'è un sistema di bonifiche, di cui tu sei presidente, che governa una buona parte, no? Regima le acque. Il futuro sarà anche la creazione di invasi per cercare di contenere il più possibile l'acqua quando ce n'è e distribuirla quando non ce n'è. C'è una forte componente di innovazione anche nei sistemi e nei comprensori di bonifica, che sono quelli che poi fanno la differenza. Cosa fate nel dettaglio? Cosa sta avvenendo adesso in questi anni dove anche il PNRR ha dato un impulso a quelle che possono essere le opere, no, che un domani dovranno servire il territorio? Ma guarda, a un problema così complesso non c'è una risposta semplice, sarebbe banale rispondere in questa maniera qua. Oggi noi stiamo creando le condizioni perché si creano appunto si creano le basi per avere un pool di ricette, un pool di soluzioni per risolvere un problema così complesso. Innanzitutto dobbiamo riprenderci quello che è la nostra capacità di lavorare e di conservare i suoli. Noi dobbiamo immaginare che almeno un aumento della percentuale di sostanza organica dei suoli, va bene, ci permetterebbe, va bene, di ritornare a una capacità di trattenimento dell'acqua naturale del terreno ben diversa da quella che noi abbiamo ad oggi. Quindi dobbiamo innanzitutto lavorare su quella che è la qualità del suolo, e oggi abbiamo anche il CREA che sta investendo in innovazione, sta investendo per fare la mappatura generale di tutto il nostro paese dei nostri suoli, per capire come siamo messi e per cercare di evitare alcuni problemi che oggi, tipo la desertificazione, la lisciviazione dei terreni, sta provocando in alcune aree diverse problematiche. Abbiamo la necessità di aumentare la quantità di trattenimento della pioggia, perché oggi siamo fermi all'11%, abbiamo degli invasi costruiti ormai 30, 40, addirittura l'età media è 60 anni dei nostri invasi, che ha bisogno innanzitutto di una manutenzione straordinaria per renderli sicuri e soprattutto per svuotarli, perché oggi quella capacità di invaso che avevano inizialmente è intasata e chiusa per quasi il 50% per i detriti. Quei detriti non possono essere tolti, perché una volta tolti dall'invaso diventano rifiuti speciali con dei costi che sono insostenibili per il paese per poterli tirare via. Poi abbiamo bisogno di costruire
una serie di nuovi invasi che dopo il 1970 nel nostro paese non è più stato fatto nulla in quei termini lì. Dobbiamo costruirli con la consapevolezza che devono essere multifunzionali, quindi che devono servire più esigenze. Noi oggi abbiamo 3 sicurezze da mettere in sicurezza: la sicurezza alimentare, la sicurezza climatica E quella idraulica. e quella idraulica e quella dei confini. Quella dei confini non ci compete perché non è compito dei consorzi di bonifica, Certo. è compito degli Stati membri, ma la sicurezza alimentare e la sicurezza idrica sono 2 cose che come mondo dei consorzi di bonifica e come paese dobbiamo saper affrontare. E quindi quello che noi oggi stiamo pensando è un piano invasi che tenga conto anche della sfida della sicurezza energetica, oltre che dell'acqua, perché purtroppo abbiamo visto quanto incide in modo negativo non solo sull'economia del paese, ma anche sulla socialità del paese. Perché quando iniziamo a spendere molto di energia, non avere l'acqua a disposizione, quello che viene messo in crisi è proprio la sicurezza intesa come percezione dei cittadini, che gli viene a mancare qualcosa. Abbiamo poi bisogno di fare quelle infrastrutture per collegare tutti questi invasi e poi abbiamo bisogno di usare meglio e di più tutta quella tecnologia che ci permette di efficientare l'uso della risorsa. Presidente, allora c'è una percezione a volte del cittadino negativa dell'operato dei consorzi perché si vedono recapitare diciamo, il bollettino e quindi devono pagare, diciamo, una quota. È cambiata la percezione negli ultimi anni, hanno capito l'importanza, ma ancora ci sono delle resistenze su questo. Innanzitutto devo dire che, come hai ricordato, la percezione è cambiata moltissimo negli ultimi anni, anche perché purtroppo di fronte agli eventi calamitosi che abbiamo avuto nel paese, se pensiamo anche solo all'Emilia Romagna dove siamo in questi giorni, i consorzi di bonifica hanno messo nelle condizioni i cittadini di capire chi fa che cosa e chi opera nei momenti non solo di pace ma anche nei momenti di emergenza. C'è anche stata una grande solidarietà da parte degli altri consorzi che sono venuti in soccorso in Emilia Romagna, certo, come ha fatto l'Emilia Romagna in altre situazioni, certo. Dall'altra parte abbiamo avuto credo che sia stato premiato quello che è il modello costituzionale della forma giuridica dei consorzi di bonifica, perché credo che sia un modello di federalismo fiscale che il cittadino oggi tocca con mano. Questa esigenza di vedere dove le risorse dove vengono raccolte, dove vengono spese, credo che oggi sia uno degli elementi che rafforza il ruolo dei consorzi di bonifica. È chiaro che la percezione di molti è che il mondo dei consorzi di bonifica sia un qualcosa di agricolo, per gli agricoltori. Ahimè, è importantissimo il ruolo degli agricoltori sia nella governance che nella gestione dell'acqua, ma oggi è altrettanto importante il ruolo dei consorzi di bonifica che abbiamo nelle comunità e quindi per le comunità e per tutti i cittadini, perché oggi è sempre più importante il ruolo di difesa idraulica, il ruolo di bonifica, che qualcuno può dire, ma sono cose del passato. Ricordo a tutti che la bonifica è una cosa artificiale e come tale deve essere mantenuta. Se i consorzi di bonifica smettessero da una mattina all'altra da un giorno all'altro di fare il loro lavoro, torneremo a quelle paludi che nei primi anni del Novecento e fine dell'Ottocento iniziarono ad essere bonificati. Mentre i consorzi di bonifica fanno pagare il contributo di bonifica proprio perché hanno la necessità di continuare giorno dopo giorno, va bene, di fare questa opera, di mantenere artificiale questo territorio che artificiale non era. È chiaro che qui dentro ci sta tutto un modello che deve essere gestito bene, che deve essere efficientato ed efficace e crediamo che negli ultimi 15 anni, anche dopo la riforma che la Regione Emilia-Romagna più volte ha messo in campo, stiamo rispondendo a quelle esigenze di sussidiarietà, di federalismo fiscale, di vicinanza ai territori, conoscenza del territorio e soprattutto di trasparenza e di dialogo con tutti i contribuenti, che siano agricoltori e che non siano agricoltori.